Morbido cielo, fuso in un malato rossor verso l'occidente. Il sussurrante canale va bagnando un colonnato di stilite betulle. Ad ogni istante manca la luce, e svolgesi nel fiato mite l'odor dei gigli. Va, un errante ultimo uccello nel vapore calato, un velo di rugiata. Ora, l'amante e il cielo, la speculare e la corrente. Quando? Quando verrà? Sotto ai canneti schiamazza l'anatre, ghiotte, ed intente a cercarsi un rifugio, il paliscalmo Bruno. La donna spia, e al cuore segreti tumulti, ferena. Nel vespero calmo.